Risiedeva a Belluno città assieme alla famiglia il 26enne albanese accompagnato alla frontiera di Milano Malpensa in esecuzione al decreto di espulsione firmato dal ministro dell'Interno Matteo Salvini. Poliziotti della questura di Belluno e carabinieri del comando provinciale l'hanno accompagnato e scortato in volo fino a Tirana martedì sera al termine di una complessa attività di indagine. Nel decreto di espulsione il divieto di entrare in Italia nei territori degli Stati membri dell'Unione Europea per un periodo di 15 anni. Una minaccia per la sicurezza dello Stato la presenza del 26enne ritenuto vicino a organizzazioni terroristiche di matrice islamica. Un lungo lavoro quello degli inquirenti. A lungo sottoposto all'attività investigativa dei carabinieri del ROS di Padova, il nome del 26enne era finito nell'operazione Borak del 2014, volta a individuare la presenza nel territorio nazionale di presunti foreign fighters. E infatti le indagini hanno appurato che lo straniero in questi anni ha mantenuto costanti contatti con noti combattenti di origine islamica partiti dall'Italia per raggiungere la Siria. Lui stesso lo scorso gennaio aveva tentato di raggiungere i territori siriani per combattere nelle fila dei miliziani dell'ISIS, ma il suo tentativo venne stoppato dalle autorità bulgare mentre in auto cercava di passare il confine con la Romania. E così il dietrofront lo riportò a Belluno da alcuni dei suoi familiari. Sempre lo scorso gennaio, a Venezia, nei pressi dell'ex consolato onorario di Turchia, il 26enne venne controllato perché in stato confusionale pronunciava frasi a favore dell'Islam e dei suoi martiri. Pericoloso e imprevedibile, con costumi di vita disordinati, dicono gli inquirenti che lo tenevano d'occhio a Belluno. Fra le sue esternazioni, molte frasi ingiuriose nei confronti di politici italiani.